Isabella Caputo Camps nella scena di Totò di miseria e nobiltà e io ho messo quella foto lì di Napoli dove noi abbiamo vissuto cinque anni era il nostro quartiere e dove tu sei nata agli incurabili perché tutti lo devono sapere la teatrante che sei capito tutti lo devono sapere dai alla Totò vai Totò brava miseria e nobiltà la Totò della Pampa Ciao, un besito, Lisa Ciao Ciao Comete tutto Ciao Au revoir Au revoir Au revoir